De nuovo questi due Aspetta un attimo Vai Che merda mi ha tirato quel sasso del cazzo Prova venimmi vicino così Vi spaviamo Ma le vada stami Nacchia Dietro, dietro, dietro Marfanculo Vai cagare verso di cazzo Resisti che gli sto bruciando tutto il mano Dai, dai, sto sciuttato Nascondi te Ma se stanno a scopare te Ma mi hanno citofonato Cura me, cura me Vai addosso, questi si ricaricano Eh, lasciate ricaricare Vinci col mazio C'è tutto il mazio Vai su Stanno a recca, sì, stanno a recca Non fa a recca il prede Eh, che cazzo faccio Stanno tutti fermi Stanno tutti coperti Mettimmi il print suppression Eh, c'è il cazzo di Di, di, di Di trap Fear Resiste No E vai Vai scopodo Io devo andare a aprire Così se gioca Sì, è così che se gioca Bravo Ti serve una mano No, o la faccio la fai tan solo No, te l'annazzaci Aspetta un attimo Vai Vai, Pim Non ne metti in coda, eh No Bravo